Un saluto a tutti e per me è un'occasione per ringraziare la Proloco del Cimadolmo, Graziano Dall'Acqua, le signore, i signori e tantissimi ragazzi che saluto in particolar modo per aver fatto questa donazione, questa bella azione di solidarietà, di volontariato nel donare l'asparago del Cimadolmo agli ospiti, agli anziani delle case di riposo. È arrivato anche il grazie del governatore del Veneto per un piccolo ma grande segno di gratitudine nei confronti di chi sta proteggendo i nostri nonni dal contagio. Quest'anno consegniamo il prodotto alla nostra storia, cioè ai nostri nonni, a tutti quelli che prima di noi ci hanno dato questa tradizione. Un modo anche per tenere viva la mostra dell'asparago bianco di Cimadolmo e tutte le altre del circuito Germogli di Primavera, cancellate per garantire la sicurezza dei cittadini dal contagio. Le Proloco, che sono l'anima di questa manifestazione, promuovono il territorio, promuovono i prodotti, ma vogliono essere anche solidali. L'asparago di Cimadolmo è anche cultura e la cultura a volte è anche solidarietà. È bello riunire le tre cose di prodotto agricolo, cultura e solidarietà. E il primo passaggio è stato per la casa di riposo di Ormelle, una consegna in sicurezza al presidente e ai suoi collaboratori. La stagione dell'asparago purtroppo, visto l'anno, è andata così, ma noi nella tradizione promuoviamo l'asparago a questo istituto per i nostri nonni che comunque hanno fatto loro la tradizione e ce l'hanno data in mano a noi. Sicuramente saranno apprezzati da tutti i nostri ospiti, non possiamo che essere felici e ringraziare ancora una volta di questo omaggio, un particolare omaggio e anche inaspettato. Poi è stata la volta di San Polo, con il presidente della locale Proloco ad offrire non solo uno dei prodotti principe di queste terre, ma anche una prelibatezza dagli allevamenti in riva al Piave. Da parte della Proloco un pensiero del territorio alla casa di riposo Villa Vittoria. Per noi della Proloco è stato un onore di averlo dato. Io vi ringrazio voi, un piccolo grande segno della comunità. Un attestato di gratitudine a dirigenza e operatori che hanno scongiurato ogni possibile contagio ai nostri anziani. Grandi risultati, frutto di tanti piccoli passi tutti insieme. Ecco il piccolo grande segreto della solidarietà trevigiana e veneta, che fa dire con orgoglio al governatore Luca Zaia: grazie veramente per questo bel segnale, grazie dal sottoscritto, ma grazie appunto da tutta la nostra comunità. Continuate così.